Il Natale di una volta era di un'altra maniera, che era bella che la sera, quando il diciotco si riuscallava, quando nonno ci raccontava di Giuseppe e di Maria, camminendo e pulla via. Ci accontentavamo tutti di poco, la cicatopano abbruscata di fuoco, la cucozza, lo cime fritte, lo crispelli e lo figra secchi. Su ci steva gli capitono, era Natale da signori, il pochino gli poteva accattà, ci steva nascica del baccalà. Non ci steva gli pandoro, con lo zucchero in cima, ma cacciamella cotta agli forno d'ingilina. Nascica del cenere ci steva, ma tutto era buono che la sera. Gli spumante, il chi ci vedeva, e ecco manco si conosceva. Ci steva sempre in cima agli tavolino, caffiasco pieno di vino. Mo ci sta gli albero con lo pallette, con gli filo e le lucette. Allora ci stevano prese piuccio, con Gesù, Giuseppe e Maria, i quattro o cinque statuette. Na cosa ci steva con mo non ci sta, un'evalotre che a suonà. Era una festa quando arrivava, pu tutte le case si suonava. Quando gli utri la sontevano, tutti appresso si radducevano. Pu di buco, la vardesca, pu di sputano e Santa Nicola, pu doini sontevi suonà. Era Natale e costeva arrivare. I canti di umoso più belli, ma non so fatti pu gli ultarelli. Erano canti di un'altra manena, canti alla buona, con l'alma sincera. Babbo Natale non lo conosceva, non sapavamo manco chi era. A sputtavamo, zitti zitti, la bufana non ci maglietitti. Cucca lava pu gli cammino, il ci non portava che un mandarino. Il ci rinvieva la gazzetta, cucca puva fatta due pezze, nucava l'uccio del cartone, il tanto a cegnere il carbono. Che bufana pu l'orella, ma pu tutti ci steva una stella. Era una stella che luccicava, dentro gli core te lo scallava. Tutto era buono, tutto era bello, purché nasceva il bambineggio. Ando va.